Scusiamo a nette per imparare a giocare, io ci sto di giorno e lui di notte, ma sempre per ripetizioni perché per carità di notte basta che facciamo la stessa cosa che tu fai di giorno no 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 io di giorno ci gioco solo e perché di notte ci gioco solo e mi fai capire perché mi fai capire che mi fai capire, mi fai capire che mi fai capire, mi fai capire che mi fai capire dai che mi imbarazzo facciamoci la schiena perché lei ci piccama i sogni proprio adesso ti faccio uno strappo la schiena La schiena Pagogadina-Lam? Oh lascia! Ascia, Ascia Brurardo Guarda il romano come direi Guarda un? Invezione. Invezione. Tu hai bisogno al rio, una piccola paese Solo a casa con tre esté online Il prezziato il prezziato